Fratelli e sorelle in Cristo, buongiorno. Oggi la nostra piccola meditazione riguarda l'unità. Siamo in un periodo in cui si parla tantissimo di unità. Abbiamo sentito parlare di unità per anni e anni, però in realtà se siamo sinceri con noi stessi, noteremo che quell'unità non si fa. Si creano anche programmi, tutte le cose di ogni genere per poter creare unità, però l'unità non esiste. Perché mai? Andiamo a vedere un po' la preghiera di Gesù Cristo. Cosa ne pensa Gesù Cristo in Giovanni 17, dal versetto 21 a 22. Leggiamo insieme. Non prego soltanto per questi, ma anche per quelli che credono in me per mezzo della loro parola. Che siano tutti uno, e come tu, o Padre, sei in me e io sono in te, anche se siano in noi, affinché che il mondo creda che tu mi hai mandato. Vediamo Gesù Cristo che dice che siano tutti uno, e tu, e come tu, o Padre, sei in me e io sono in te, anche se siano in noi. Quindi, fratelli e sorelle, per poter essere uniti, essere uno, Gesù deve essere in noi in Gesù Cristo e noi nel Padre e nel Figlio. E vediamo come continua la sua preghiera nel versetto 22. Io ho dato loro la gloria che tu mi hai dato affinché siano uno come noi siamo uno. Secondo, qual è la condizione perché diventiamo uno? Gesù lo dice, lui ha dato la gloria del Padre a noi affinché, fermiamoci sulle parole, affinché siano uno come noi siamo uno. E come è la gloria di Dio? Ne avevamo già parlato in un'altra meditazione. La gloria di Dio è il carattere di Dio. Quando si legge Esodo 33 e Esodo 34, quando Mosè chiede a Dio di voler vedere la sua gloria, Dio dice: io farò passare davanti a te la mia bontà, ti farò contemplare il mio nome. E sappiamo che la gloria di Dio, capiamo lì che la gloria di Dio è il carattere di Dio. Quindi Gesù Cristo, ho fatto manifestare il tuo nome, ho fatto conoscere la tua gloria, quindi il tuo carattere, affinché siano uno. Quindi potremo diventare uno solo se contempliamo il carattere di Cristo, che Cristo ha manifestato a noi, la gloria del Padre che Lui ci ha dato, che è il suo carattere. Quindi per poter diventare uno dobbiamo aspirare a diventare come Gesù Cristo e vivere come Gesù Cristo. E cosa significa vivere come Gesù Cristo? Abbiamo la risposta nel versetto 23. Io in loro e tu in me, affinché siano perfetti nell'unità e affinché il mondo conosca che tu mi hai mandato e che li hai amati come hai amato me. Vediamo un'altra condizione. Io in loro e tu in me, affinché siano perfetti nell'unità. Quindi l'unità è possibile solo se siamo in Cristo e il Cristo noi nel Padre tramite il Cristo. E cosa significa essere in Cristo? Questa è la domanda. Perché se la condizione dell'unità è quella di essere in Cristo, dobbiamo andare a vedere nelle scritture cosa significa essere in Cristo. Abbiamo la risposta in Romani 8, versetto 1. Leggiamo insieme Romani 8, versetto 1, nella versione Diodati, non nella versione della Nuova Riveduta, perché lì è stato tolto l'essenziale del versetto. Quindi nella Nuova Diodati oppure nella Diodati è scritto: ora dunque non vi è alcuna condannazione per coloro che sono in Cristo Gesù, i quali non camminano secondo la carne, ma secondo lo Spirito.
Quindi cosa significa essere in Cristo? È lì. Non c'è più nessuna condanna per quelli che sono in Cristo, che camminano, i quali non camminano secondo la carne, ma secondo lo Spirito. Quindi per fare semplice, cosa significa essere in Cristo e camminare secondo lo Spirito e non secondo la carne? Quindi per poter essere uno, avere la vera unità, dobbiamo camminare secondo lo Spirito e non secondo la carne. Ma Dio ci fa la promessa di poter farci camminare sempre secondo lo Spirito, in modo che io possa amare il mio prossimo come me stesso. E come faccio a essere uno con mio fratello se non ci credo? Perché se non ci credo non posso ricevere lo Spirito Santo per poter adempiere la promessa in me. E vediamo che Dio ci dice una cosa meravigliosa in Galati 5, versetto 16. Lui dice: camminate secondo lo Spirito e non adempirete affatto i desideri della carne. Quindi per poter essere uno in Cristo dobbiamo camminare secondo lo Spirito, e camminando secondo lo Spirito non adempiremo affatto i desideri della carne. Quindi cammineremo secondo la volontà di Dio e non adempiremo i desideri della carne. Quali sono i desideri della carne? Lo potete vedere in Galati 5, versetto 19. Galati 5, versetto 19 già ci dice i desideri. Quali sono i desideri della carne? Adulterio, fornicazione, immondizia, dissoluzione, idolatria, avvelenamento, inimicizie, contese, gelosie, ire, risse, dissensioni, sette, invidie, omicidi, ebbrezze, ghiottonerie. Tutte queste cose, fratelli, sono i frutti della carne. Però Dio dice: camminate secondo lo Spirito e non adempirete affatto i desideri della carne. Quindi è possibile camminare secondo lo Spirito, non sulla base delle nostre promesse, ma sulla base della potenza dello Spirito. È possibile essere uniti? Sì. Gesù Cristo, Dio adempie sempre le sue preghiere. Quindi saremo uniti? Sì. Quindi per dire, se abbiamo capito, cammineremo secondo lo Spirito? Sì. Solo quelli che credono che potranno camminare solo secondo lo Spirito, cioè secondo la volontà di Dio, cioè senza peccare, avranno la vera unione. Quindi l'unione nella verità. Perché ricordiamoci in Giovanni 17, versetto 17, Gesù dice: Padre, santifica loro nella verità, perché la tua parola è verità. La tua parola è verità. Quindi è possibile avere una vera unione nella verità. E dal momento in cui siamo uniti nella verità, avendo lo stesso pensiero di Gesù Cristo secondo le Scritture, allora potremo assaggiare il regno di Dio. Perché dal momento in cui qualcuno creda che Dio non può dare la vittoria sul peccato, totale sul peccato, non potrà mai gustare a quella vera unità. Però ci crediamo per fede e non per vista. E questo è il figlio che Dio cerca, colui che creda per fede secondo quello che dice la parola e non secondo quello che ha visto. Perché per fede riceveranno lo Spirito Santo, perché Dio quando dice una cosa, la cosa avviene. Quindi fratelli e sorelle, è possibile avere l'unità? Sì. L'unità nella verità. E poi quando saremo uniti nella verità, le differenze cadranno e saremo uno nel Padre, nel Figlio, nello Spirito Santo, e potremo dire come Gesù Cristo: ho manifestato a loro la tua gloria, ho manifestato al mondo la tua gloria, il tuo carattere, perché saremo uno. Il mondo guardandoci riconoscerà che ci amiamo veramente, perché l'amore nella verità e non nell'errore. L'amore è nella verità e non nelle differenze, perché non sono le differenze. Finché l'uomo cercherà l'unione nelle differenze, con le sue proprie forze, negando la verità, l'unione non sarà mai possibile.
solo credendo che Dio mi può dare la vittoria totale sul peccato. Quindi Signore significa camminare solo secondo lo Spirito, che potrei manifestare il frutto dello Spirito, di essere uno con i miei fratelli. Amen.